Maledetto! Ti è bastato? Non ancora! Adesso sono alla fase 2! William, non pensai a me! Scappa! No! Io ti ucciderò! Becca di questo! William, sei ferito? Sì, mi ha infettato! Tieni! Con questo il glitch non si dovrebbe espandere troppo! Maledetti! Dove sono finiti? Eccovi! Venite qua! William, scappa! Ci penso io! Maledetti! Perfetto! William, per ora quello siamo riusciti a togliercelo dalle scatole! Maledetti! Attenzione! Fase finale attivata! Possiamo andare! Prendi la benzina subito! No! Ma così brucerò anche te! Non importa! Almeno faremo fuori quella benzina una volta per tutte! No! Ti ammazzo! Ah, che schifo! Tutta piena di benzina! No! Addio! Doce! Goodbye! No! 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 Addio, Ultrapedruck! No! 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 No!